No, quando uno racconta la verità, evidentemente colpisce nel segno. Ho visto delle reazioni scomposte da parte delle opposizioni e mi sembra aver percepito, ma forse è solo una mia sensazione, che chi da sempre contrasta Israele oggi ha la giustificazione per fare degli attacchi a prescindere. Nessuno ha mai negato la situazione drammatica che c'è a Gaza, anzi l'ho detto pubblicamente e ho detto che le prime vittime sono i cittadini di Gaza che subiscono, ma prima di tutto da Hamas, massacri, fame. Non a caso i miliardi di euro arrivati a Gaza negli ultimi anni, Hamas non li ha utilizzati per aiutare la sua gente, ma li ha utilizzati per addestrare milizie per attaccare Israele. Questa è la verità. Capisco che è una verità scomoda, però mi sorprende che quando poi parliamo di una partita di calcio, qualcuno non capisca che il calcio serva a unire e serva al confronto. E invece alimentare questa polemica, come ho avuto modo di dire, non fa che alimentare la propaganda di Hamas.